mentre nel materno ventre cresceva e il cielo è così grande che è scialbo, nudo giovane immensamente bello come la vera nascendo Val. Che ci sia o non ci sia Dio per Val, fa lo stesso fino a quando esiste Val. Che ci sia o non ci sia fino per Val, su questo Val non scherza affatto Val. Ho un'amichetta che è la più pura del mondo. Una notte l'ho sognata, era tra le braccia di un ginepro, il suo bianco corpo disteso sull'albero e quei rami nodosi che la stringevano. Non riesco più a dormire, non riesco più a smettere di pensare a lei. È pura. Si chiama Giovanna, ha 17 anni. Quando la sera l'accompagno a casa dei suoi genitori la sento tremare. Anche le sue ginocchia sono pure. Questo è il verso dei porci quando fanno cilecca. Ma se tu afferri una ragazza per i fianchi, lei nella felicità e nel terrore si trasforma e tu diventi un dio, come un ginepro con i suoi molti rami e le sue molte radici. In un letto voi avete molte membra. Quando l'avrò amata sarà soltanto un pezzo di carne senza volto. Giovanna, i tuoi genitori sono soltanto delle ombre di uomini. Ma come osano parlare male dell'amore? Mostrare quei loro denti sporchi. L'amore, un male di cui si può morire. Cari genitori di Giovanna, se non reggete all'amore, potete anche vomitarvi addosso per tutto il resto della vostra esistenza. Quando l'avrò amata, sarà soltanto un mucchio di carne senza volto. Guarda che la colpa è tua, sei tu che ti sei trascinata fino a qui. Cos'è, non hai ottenuto quello che volevi? Dai, resta a letto. Facciamo un altro giro. Quel che è stato è stato. Senti questo odore. Ah, mi fa impazzire. No, vuoi tornare a casa dai tuoi genitori? Non hai ottenuto quello che volevi? Io posso anche crepare di fame che voi. E lavati, che ti manca anche il senso pratico. Mi è stancato. Vattene. Se n'è andata. Facciamo un brindisi? Per. No. Meglio non fare i nomi. Sai, alle volte faccio dei brutti sogni. Beh, tu lo sai, ci conosciamo. Galleggia ancora. Non l'hanno ancora trovata. Sai. Quando bevo è come se mi scendesse un piccolo cadavere lungo la gola, piccolo piccolo, tutto putrefatto. Ah, Giovanna, era così carina, tutta pulita. Sarà per questo che si è buttata nel fiume, per restare pulita. E adesso avrà i capelli tutti pieni di alghe, i polmoni pieni di melma e sarà diventata tutta puzzolente. Io credo di essere un po' sbronzo. 2 più 2 fa 4. Sì. E allora non sono così sbronzo. I corpi si decompongono come le anime.
Sai, Eckhart, io ho una chiara preveggenza del futuro. Bisogna restare umili. Umili, umili, umili. 2 più 2 fa 4. Oh, Giovanna, sono 4 giorni che imbratto fogli per te. Il cadavere. Un'altra notte con te e sarei marcito io tra i pesci. Ma siamo a maggio. E io sono un innamorato senza amante. Devo trovare qualcuno. Oh, non importa chi. Qualcuno senza volto. Non importa. È triste restare da soli. Ah, Sofia! E allora? Ti piace la mia camera? Sì, è un po' scura, lo so. Però era da un pezzo che aspettavo qualcosa di bianco. Come te. Indovina cosa faremo adesso. Oh, non ti preoccupare, non ti giudicherò. Sapessi quante persone sono entrate qua. Cosa dici? Si sta bene qui. Mi piacerebbe tornare nei boschi, all'alba, quando il sole è giallo. Sai, Eckhart, le donne non mi piacciono più. E allora, Sofia? Oh sì, lo so, sono brutto. Però dopo, So, adesso ti devi dimenticare il tuo nome. Come io mi dimenticherò il mio. Io mi chiamo Bal e adesso non più. Tu non sei niente di speciale, sei soltanto una donna. E io ho bisogno di consolazione. Sai, ho passato un brutto inverno. E adesso è primavera. Aprile. Cosa dici? Quando trascorre l'estate loro si riempiono d'amore come spugne. E tornano ad essere delle bestie malvagie e crudeli. Puerili. E si ingravidano. Il loro corpo va in disfacimento, i seni cadenti, le pance ingrossate, le braccia viscide come polipi. E poi partoriscono, tra mille tormenti, quel piccolo frutto come fosse un miracolo. Quel piccolo frutto che hanno voluto dentro di loro con avidità. Per amare ci vogliono denti forti. Come quando si morde un'arancia, in modo tale che il succo sprizzi tra i denti. Io sono ubriaco e tu vacilli. Il cielo è nero e il vento soffia. L'hai voluto tu, non io. Tornatene a casa, o in cielo, insieme al tuo bambino. Non era ancora maggio. 3 settimane. Mi ami? Il tuo amore getterò nel fiume insieme al pancione. Si soffoca qui. Fuori deve essere chiaro. Devi essere uomo. Voglio uscire.
uomo, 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 sei soltanto un mucchio di carne senza volto, anche tu. Non hai nemmeno più una faccia, sei diventato trasparente. Che cosa ci fai qui? Pensavi che ti amassi. L'amore assomiglia a ciò che si prova quando si lascia cullare braccio nudo nell'acqua di uno stagno. L'amore è il tormento di un albero che canta e stride quando il vento selvaggio lo investe. È come un affogare nel vino in una giornata di arsura. È l'ardore di far schiantare, come un volo contro la tempesta. L'amore assomiglia anche a una noce di cocco, che è buona finché è fresca, ma si deve sputare quando il sugo è tutto spremuto ed è rimasta solo la polpa, che sa di amaro. Amare è meglio che godere. Io lotterò fino all'ultimo sangue. Voglio vivere anche senza pelle. Mi rattrapirò nella punta delle dita dei piedi. Farò la fine del toro. Cadrò nell'erba alta e morbida. Anzi no, mi inghiottirò la morte. E poi non saprò più nulla. I miei pensieri si perdono in un cielo verde, pieno di pioggia. Guarda le nuvole. 1, 2, 3, 4, 5. Ah. Eckhart. Giovanna. Sofia. 1, 2, 3. 4. Cosa ci fai qui? Non hai avuto quello che volevi. Sei soltanto un mucchio di carne senza volto. Vattene, mi hai stufato. Come sono brutto e come sono invecchiato. No, non è vero. Non tutto si può capire, ma alcune cose si sentono. Voi credete in Dio? Io no, io credo in me stesso. Sì, certo, potrei diventare ateo. E poi cosa accadrebbe? Niente. Alla fine non accadrebbe proprio niente, perché nulla è eterno. Amen. Mentre nel materno ventre cresceva e il cielo è così grande che è scialbo, nudo giovane immensamente bello, come la vera nascendo Baal. Che ci sia o non ci sia Dio per Baal, fa lo stesso fino a quando esiste Baal. Che ci sia o non ci sia fino per Baal, su questo Baal non scherza affatto. Baal, tutti i vizi hanno qualche utilità, ma non l'uomo che invece non li ha. Son qualcosa i vizi se sei quel che vuoi, devi averne due che uno è troppo. E poi quando il ventre oscuro prese Baal, che cos'è per lui il mondo? Lui è sazio. Sotto le sue ciglia ha tanto cielo, tanto che gli basta anche da morto. Mentre nella madre terra palmarcisce, il cielo è ancora grande, quieto e scialbo, nudo, giovane e mostruosamente bello, come ballamo quando era Baal.
come ballamo quando era bal, come ballamo